Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Padre della vita, con infinito amore, guardi e custodisci coloro che hai creato. Ti ringraziamo per tutti i tuoi doni. Ascoltaci quando ti invochiamo, sostienici quando vacilliamo, perdona ogni nostro peccato. Signore Gesù, Salvatore del mondo, che hai preso su di te i pesi e i dolori dell'umanità. Gesù, stella delle stelle, ti affidiamo ogni nostra sofferenza. Quando non siamo compresi, consolaci nell'inquietudine e donaci la pace. Se siamo considerati ultimi, tu rendici primi. Spirito Santo, Consolatore degli afflitti e forza di coloro che sono nella debolezza, ti imploriamo. Scendi su di noi, con il tuo conforto. Il pellegrinaggio della nostra vita, sia un cammino di speranza verso l'eternità beata del tuo regno. Santissima Trinità, oggi, in questo giorno solennissimo, ti chiediamo di aiutarci e nella lode di questo giorno affidiamo alla tua maestà la grazia che tanto desideriamo. Chiederei la grazia che tanto speriamo a Dio Padre, a Dio Figlio e a Dio Spirito Santo. E lasciamo qui il nostro grazie, il nostro amore e la nostra fedeltà a te. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.